Buonasera a tutti ragazzi, buoni su Caesar Gaming, qui Crisery e bentornati e benvenuti in questo nuovo video Che cazzo sto dicendo ragazzi, adesso mi sto accorgendo, live sulle nuove mappe oggi ragazzi Esca me c'è la squadra, dai, parco di me c'è rotto il cazzo di fare sti live da merda Eh, no regà, basta, io esco da sta mappa, regà, terza volta di fila che gioco su sta merda, basta, la odio, la odio, non la posso vedere E che cazzo è ancora, ciao Sì, mentre una partita già iniziata gli tiro il joystick in faccia Ok, finalmente, oh, soltanto studio, regà, è un casino, tutti i camperati, oh, non ci sono giocati su ste mappe nuove, no, la gente Qui poveracci che neanche i Black Ops 1 saranno comprati, allora tutti i camperati nei posti più strani stanno Che palle, oh, che palle, non ci si può giocare, oh Magma Vediamo com'è magma, ma perchè ho messo, perchè ho messo questo nel dominio, cazzo? Anche me ne sono reso conto Dai Vabbè, non me fa la vitica qua Oh, finalmente, che non sia studio, mamma mia Ce la faccio più, c'ho proprio l'incubi, c'ho Live E niente ragazzi, mi scuso perchè è tipo da sei giorni che non carichiamo video, però abbiamo avuto Prende io pensavo quello caricava il mio amico, il mio amico pensava quello caricavo io, quindi Ci siamo capiti bene, quindi intanto c'ho l'emblema nuovo che è molto più 4 di quello di prima Ehm E' in coro, finalmente, una mappa Non è che se in coro sia bella, ma studio proprio, se non ci riesco qua a giocare Ormai su Black Ops 1 era, Firing Ranger andava bene, ma qua E' ingiocabile, qua è una cosa ingiocabile Tutta la gente camperata con i mitraglioni sulla, dove sta B, no? Tutti là o dentro la casetta a fianco Tutti con sti cazzo di AN poi stanno, o con i mitraglioni o con la AN Ormai non vedi neanche più con una mitraglietta uno Tutti con la AN Mamma mia O ti accegano Loro che ammazzate non accegano, capito? Sennò non ce la fanno uccidere, tipo, i poveracci Dai, vediamo qua, ecco, lo vediamo un po' Cosa può essere? Speriamo che sia una lobby decente, cazzo Poi mi mette questa, ma non mi piace di più Mi ricordo, mi ricordo Mv2 sta, sta E poi è uguale a quella di Mv2 La simi è uguale, praticamente, a quella di Mv2 Però sto gioco ha Mv2 proprio Anche una piffa, io so Il tipo più bello è Mv2, regà Chi non ci ha giocato se lo deve comprare perché Una più usabilissima Ci sarà il mondo, però mi butto Passiamoci, ma arrivano da l'anno Ci stanno dominando Se moriamo, ci abbiamo l'infiltro, ci lo mettiamo al culo Ah, però pure Russia punta Ecco, pure morto, quello Questo Ho le serie basse, regà, perché devo fare il titolo della cosa Non so perché ho messo questa serie Ah, perché stavo a fare nulla, ieri che volevo fare una serie un po' diversa Aspetta, sua vaffanculo Tutmo È morto No, regà, non è possibile Guarda questo Ma perché non mi guardo le kill, cazzo Da quest'altro Ma vuoi morire? 400 salti Wi-Fi, quello Come cazzo si chiamava? Wi-Fi Come vedete gioco sempre con l'infiltro Migrazione dell'host Quanto sei forte? Applauso all'host, ragazzi Oltre che se host esci pure dalla partita E quella la cosa, capito? Sei host, no? No, regà, non è possibile, regà È il quattordicesimo live che sto a fare Oltre che se host esci pure dalla partita, capito? Tutte e due host Tutto un gruppo di merda Ho sentito tipo le voci di BM Eccolo E vai Sì Sì Certo Questo lo carico Mamma mia Che parti Ma quanto siete forti Gli applausi Gli applausi Facciamo test match a squadra Sennò dura un anno Sta merda di live Quanto sono forti Capita pure studio Facciamo studio così Capita pure sulle mappe nuove Bell'emblema Questo è figo Questo caruscio Però Testare tutorial su YouTube Come fallo Per mio È più figo di tutti Questo è figo Perché ho fatto bene E niente Guardate No, questo qua ragazzi Best proprio Guardate che bello emblema ragazzi Molti anni di esperienza Ragazzi Io che faccio il grafico Non so proprio come ha fatto questo emblema Questo ragazzo Poi mi dovete spiegare Che cos'è quella cosa al centro Sono sotto gli occhi La bocca Quella è sia la bocca Che il naso Cioè Il naso ha fatto la fusione Con la bocca Che hanno creato Che hanno creato Quel coso là ragazzi Arte contemporanea ragazzi Quanto sei forte Quanto sei forte Quanto sei forte Mammella Ero mammella Ero mammella ragazzi No Marti Questa è pure femmina Mi sa rega Martina Marti Ero mammella Allora Se gli va di partire Mi fa un favore 9 8 Dell'immortità Ci toglio Questa la famo Ci mettiamo Una mimetica Ci mettiamo Un po' De tu madre Cito è partita la partita È partita la partita Stadio Su stadio ragazzi Su Allo stadio olimpico 12 Live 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 Ragazzi Iscrivetevi al canale Mi raccomando Se non vi ritrovate Qualcosa al culo ragazzi Perché è un mistero Che cazzo ha detto Buone notizie Diretture Diretture Di Missione attive Quella è uno No è una Corri Corri Si ha messo le scosse Mamma mia Gli facevo male C'è uno là T'ho visto T'ho visto Cosa fa Quello Che cazzo Me lo so Me lo so Visto Atterrare Sui piedi Ragazzi Ragazzi Ormai Call of Duty È diventato An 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 C4 Mamma mia No No lo devo mettere No lo devo mettere pure io È vero Ma perché Non l'ho messo Cazzo E no Perché ormai Quando uno Mi uccide così Ti la devo Fa passare Voglia Perché a me Ste cose Non me le devo Fa Mannaggia La tua madre Mannaggia Prossimo live Ma quanto sei best Tiè regà Perché non voglio giocare su questa mappa È questo il perché Di travi gente col Col fucile a pompa E regà No Non ce la faccio più Un live Che i coglioni che escono Non è possibile Omo ti calci 4 lui Tanto No è Strano Dov'è Dov'è Cazzo Tiè regà Ma mi state immaginando Cosa è questo gioco Regà Qua Mi ha fatto rire davanti un nemico Ma devo stare fermo Tutta la partita Anch'io Per fare Un cazzo di live Bene Non me vado a giocare Come questi A me Ti trovi uno davanti Col coso Guarda Crepa Minchione del cazzo Ma la vuoi finire Stai fermo A aspettare la gente Ma lo vuoi capire Questo che non si gioca Così Da che coglione Del cazzo Crepa Sei pure un coglione Sei pure un gaggio Sei Che su questo Che sono fatto di un corpo Tanto adesso arriverà Cudo là Ormai me ne devo uccidere Ecco L'ho ucciso tre volte Finiscila Sei una pippa Non ce la fai a uccidermi Cazzo dai Sei un Un chemio sei Dai uccidimi Guarda guarda il mondo Ha visto il mondo ragazzi Quello corriva là dietro Certo Eccolo là Ti affacci Lo vedi ragazzi Dove cazzo vado Mi restano attacchi fulmine La peggio è così Le peggio Volo va bene Avete visto questo Come l'ho ucciso Eh lo so Canto che cazzo è Che esco a fare C'è sta Il coso L'attacco là L'attacco fulminio L'elicottero stelto La madre Romena Che cazzo è Bravo Bravo zio Ti faccio Tutti i miei complimenti Ma questo Neanche il tempo di spararli Lo inizia a sparare Prima che ti vede Live Scudo il telefono E la tripla Eh tu mi aspetti A rinfiltrare Ma te lo metto al culo Perché non mi ricreo Lì Ma questo live Ragazzi È più tranquillo Perché basta Non voglio più Stringla Tanto ormai Questo gioco Questo sarà qualcuno Che chiama I fitti Siamo Parami a giudare al muro Dai Tanto lo so Che tu lo puoi fare Lo so che tu puoi Dai Lo so Fallo dai Tu e' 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 supremo Il supremo Di Dico No Cammina Se no Ci fanno la doppia Se camminiamo Fianco a fianco Continua a stare Fermo la Tu fatti Ma tranquillo proprio E non ci sono problemi Tu vai sempre Fermo la Proprio per me Nessuno Nessuno problema Padrone Nessuno problema Che cazzo Tanto vedi cose per aria Ragazzi Che Su sto gioco Sempre allerta Devi sta Che non si sa mai Che vedi per aria Vieni dal culo Te l'ho messo Hai visto ragazzi Se avete problemi Tipo Di qualsiasi tipo Chiamate X Roma E Quello è il nostro Si Secondo me è il nostro È il nostro Ragazzi È il mio Stiamo perdendo lo sconto Che vedi mortaggi Su padrone Cazzo della troia De tu nonna Mamma mia Neanche a lei Sto armario Ragazzi Però radio 2 Lo sto facendo Dai vadini Vadini Va bene Padrone Va bene E poi arriva uno Che cazzo Sta prendendo il sole Ragazzi Eccolo Eccolo Ragazzi Più forte di tutti Lui Guardatelo Mamma mia Best Rumeno EU Ragazzi Best Porsche Guardatelo Camperato Lassopra Mamma mia Questa Raga Sta mappa Raga Se la trovate Cancellate Cancellate Il modo Per cancellarla Da dove uno fa Il modo Che Hanno fatto Una cazzata Perché secondo me Ragazzi Hanno cambiato qualcosa I spawn Guardate quella Merda Guardate quanto Fa schifo Vabbè ragazzi Fanno schifo Il live Le peggio cose Oggi abbiamo visto Ragazzi Lui Rattico Il 2.38 Facendose la partita Tutta la sopra Perché Sei Un rumeno E niente ragazzi Ci sentiamo Al prossimo video E poi Vedete a quanti minuti Sono arrivato Tipo 13 Va bene E niente ragazzi Ci sentiamo Al prossimo video Bella Qui E